vedi che c'è già qua anche i sassi che si sono già fermati dentro cazzarola se riuscissimo a fargli un po di bordo sarebbe male incastrarne prima una e poi l'altra tanto questi ce li porta via la prima cosa però almeno giriamo larghi almeno giriamo belli larghi adesso vedi che cazzo scivolano giù tutte non c'è cazzo da fare ma vaffanculo a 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 anche qua di cosa sopra passare alto qua grazie stronzo parco traio con tutto il poscaghiera o fermati ciao questo è sotto ci dava un pezzettino più di agio no quello lì non viene via perché la puoi fare anche da qua sotto però ascolta ci si appoggia vada via a cuore a a a a a a a a a forza questo se mi fai se faccio sforzo e questa qua c'è qua questa che potrei tagliargliela via ne che se taglio via questa vengono via tutte e due questi qua e quando viene a passare me lo dici dopo qua qua ti cagli addosso qua figurati se non lo toccavo bastardo è un tempo dopo perdere quando no ma questo ti dà meno fastidio questo che speravo che si muoversi proprio in mezzo ai sassi cazzo che fai a tagliarlo la motosega non riesci qua capito qua lo tagli anche qua c'è qua proprio i sassi in mezzo alle balle subito primo colpo ma che non è facile essere preciso però mettergli il dito a vedere se non te lo prendo eh ci uspia e la tagliamo qua tagliamo qua e tagliamo una e l'altra via la gamba cazzo e meno male che è pino c'era Andrea col cazzo che la tagliavi non si rompe l'elastico come non mai che troia un qualcosa qua non si rompe non si rompe